E se non scarica l'aggiornamento, quando non si fa proprio un cazzo E' inutile cliccare qui perché tanto me la richiede anche Me la richiede anche la prossima volta, eh beh se neanche era spunto però Tanto me la richiede ogni volta Voglio prendere una macchina, andiamo a fare un po' di casino in macchina Eeeh, atterraggi professionali, non ne capite niente Cioè sono tutto professionistico, non me lo vedo qui Via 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 Giuro di non aver mai visto questa macchina Intrudeva E non sembra lentissimo Tanta migliorare, ok si è un po' lento Torniamo una qualche arma, però ora passo sulla testiera Prendiamo il controller, via Così è più mira No vabbè Ho perso le stellette Prendiamoci ancora un pelo, qui ci sono in tre Dai Uno Due su tre Buono C'è anche uno non poliziotto che mi sta inseguendo Normale Torniamo un po' Che volevi? Guardali là Bastardi Muori Quanti sono qui? Guardate la mappa Oh, le ho preso tutte due Missioni Oh si, no, no, no Questo dobbiamo caricare Muori Oh Sbando è un botto Ho evitato le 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 Muori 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 Come si ricarica l'arma dalla macchina? Q No, quella è la radio Ehm X No, X ci si abbassa Z allarga Rada Levati LEVATI Le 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 Ucciso Scusa Beh Ho anche un elicottero dietro, ma così Ok, qui moriamo Cazzo Perchè ho caricato a destra e mi ha girato a sinistra? Cazzo Cazzo l'elicottero lì Cazzo l'elicottero lì C'è un pelo qui indietro Qui ci resto? Qui ci resto? Se vuoi Sono morto No Perchè Dovranno vita vai Muori Che palla Un sole in faccia Non vedo niente Il cicottero però lo devo abbattere in qualche modo Quelli sono di là Che restano di là Dove morire assolutamente No, son morto Oh Minchia la mira Tu muori Perchè non sei cazzo Oh Eh no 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 Vai indietro Macchina di merda Dai Non va piu E' quello che so che ci sono dato abbastanza potenti in questo parcheggio Ce la faccio Ad arrivare No non ce la farò mai Minchia che mira Via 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 Dai Torca troia Sta laggando un po' Scendi veloce vai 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 massacra Cazzo fai Muoviti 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 Dai Dai Forse mi salvo Non credo ma forse mi salvo Mi son salvato Eeeh boh ciao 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 Devo fare il trucco della vita Vaffanculo Come cazzo era? Per pc Perché devo fordare la tastiera ora Eeeh Tartle Vai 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 Ah vero è vero tanto la saluta Io pensavo solo la macchina Qui ci si è scritto saluta e armatura Eh no ma vuoi fare la gomma di nuovo Allora sei proprio stronzo Cazzo Cartole No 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 Qui in questa macchina ho già bucato due volte Nell'altra in tutto il viaggio non ho mai bucato Eeeh no la terza volta no Eeeh no Ecco la V Sì amen Vai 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 Se non avessi il sole in faccia Riuscirei anche a mirare meglio Cazzo fai Ebbe te Tu mokko b Fiammi la macchina perchè buca troppo Troppo Dottami la vostra Ah infami Probabilmente anche antiproietti Ah no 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 non sono antiproietti Devo tornare Dai muoviti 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 sono due da tirare fuori No non ce l'ho fatta Vabbè Non mi la macchino Voglio un SUV Devo assolutamente andare a fare una gita in montagna No dove è la montagna? Qua Vai adesso andiamo in montagna Eh dai dai cazzo L'andiamo a modificare Facciamo La scalata Allora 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 Perfetto Dopo aver finito la macchina Andiamo a fare la nostra gita in montagna Allora Allora Inizia la vompura con il nostro fuoristrada che svanda più that' una macchina da corsa Oh, qui inizia l'ho sterrato Come non detto, è già finito Ma è bello, cazzo sai Cazzo vuole quello 3 chilometri per arrivare in cima Chi sta? No, ho sgomato troppo C'era un lupo C'è ancora, stavolta non l'ho investito Ok, vediamo di fare una curva decente senza cadere giù 3-5-11 Ci diamo infatti Sì, no, eh, non si chiude un cazzo In realtà si vede tutto Sto usando il freno a mano, voglio vedere fin dove arriva Ok, no, ci sarebbe fermata giusta ma Io ho girato perché sono una persona molto brava No, no, no Vai Già, almeno prendere col tronco Ok, eh, che cazzo fai? Tutti i salti che non sono permessi dalla legge È illegale in 17 paesi diversi No, no, no Non è successo niente Ora è successo qualcosa Cerchiamo di ritornare giù Porca troia Vediamo con quanti danni riesco ad arrivare su Se magari freno Ok L'abilità di Franklin è, secondo me, la secu... Beh, oddio La prima più utile se devi fare le gare La seconda se devi combattere Se devi combattere della macchina è perfetta perché ti rallenta Ne nuoti Anche lo sparo Quella di Trevor È, secondo me, la più utile Cazzo, sei invincibile A parte in macchina Dai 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 Sfoga i tuoi 1482 cavalli Punto 7 Punto 7 è un punto molto importante Vai No, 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 no Con calma Con calma Vai Un quelcofano distrutto, dai Con quei graffi di popotamo sul pettuccio Il popotamo è la prima cosa che mi mi dita in mente E con quella cagata di vacca sul... Sul parafango posteriore Vai Oh, non va un cazzo Sto premendo al massimo Ok, vai Ma sta fumando? No Ho smesso di fumare Perché Adesso Cioè, ha scoperto che le sigarette fanno male Quindi si è buttata dai burroni Porca troia Che salvataggio Mai fatto un salvataggio così epico Vai Ok Frena Ok Sali Ma sgomma Che gomme di merda sono Sono fuori strada Mica da sport Quindi non piano Perché io sono già volato giù più di una volta Su sto scartino Vai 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 La chiamavano fisica delle macchine Cosa che se GTA 5 non esiste Il GTA 4 ancora Cazzo era il venuto Lol Dai Dai che siamo arrivati Dai Mi chiamo a Berlino Peppe Ho sputtato sullo schermo Che fa? Vai Devo salire lì È la mia missione Vai No Non ce la farò mai È troppo larga Praticamente non si gira Ma è troppo larga Secondo me No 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 Se riesco a girarla Scopro se Ok È troppo larga Devo trovare un altro modo per salire Qua riesce a salire? No Forse da qua Sì da qua Perfetto No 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 Troppa pendenza forse Ma che Con i 1287 cavalli Punto due Adesso è cambiato il numero Perché Sono aumentati i 2.000 uniti Non mi ricordo Ora ci buttiamo Così a caso Capriola Capriola No niente Sì Minchia la precisione E se riesco di arrivare intero Dai intero è una parola grossa Adesso perdo tutte e tre le portiere Ecco Una Due Tra Eh se pareva Però la mia è rimasta Se arrivo vivo Voglio 5 mi piace Assolutamente Se no 4 No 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 Orca droia Se deformato il dietro Ma Sembra l'altro di proprio Di adesso Tristamente Un fanale funziona ancora Quello dietro Quello davanti Che cazzo sono? Sgorbi in un fanale No No Cazzo Vai Minchia Questa era fatta E vabbè Però devo prima arrivare in altra strada Se no non vale Oh le promesse sono promesse Tutto mi piacere No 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 Mi freddo PGT5 Cazzo vuoi tu Oh Mi fa me Bene Questa è una nuova rubrica Si chiama Investiamo in motociclisti L'obiettivo è Non fare quello che ho appena fatto Cioè evitarli E investire in motociclisti Finchè l'auto non esplode Quindi cerchiamo Motociclisti Non è vero più Qui c'era una moto Me l'ha parcheggiata E sei E sei Morto Eccolo qui Morto No Questa è solo Da curare Ma è vivo E' vivo No ho sceltato una moto Un'altra Porca troia Anche la barra sopra C'è freno E I led sotto Sono invincibili Punto Niente li distruggerà Esplosivi Mettiamo la dinamite Sotto la macchina E Sei Morto Che figata Sei Morto Che cazzo vuoi tu No i danni non li pago Al tempo sei morto Un altro morto No Vabbè La precisione Però lui si schiena Sulla mia portiera No Eh vabbè Vieni qua Vieni qua Non già risparmiati troppi Un altro Ma fai schifo Cama di merda Anche facciamo una cosa Di prossimità Così il prossimo che passa Ma non la Dove cazzo l'ho buttata? Perfetta Neanche tanto Un altro Motociclista Ne ho saltato uno Alla sinistra Salto quello là Ma ammazzo questo Prendo questo Prendo questo che va contro Eh no T'ho toccato Eh cioè figa No Polizio TH H-Cub Niko vieni qua Niko vieni qua BOOM No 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 vabbè L'ho lisciato L'ho graffiato la moto L'ho graffiato la moto Non l'ho graffiato la moto E No Era troppo lento Mi sa fosse più veloce Sta andando la macchina Quando esplode Finisce la nostra rubrica Anche tutto il video Che cazzo voi Oh da un motociclista laggiù Si sta spagnendo la macchina Figo E Non accelera più Se sei Morto Preca troia Un altro Boom Niko vieni qua Niko vieni qua No Questa invece era troppo veloce Non mi girava neanche la macchina Anche perché le rotte sono un po' andate No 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 Ho girato troppo Eh si è pronto però Niko Bam Non vedo più i motociclisti Adesso la faccio Scusate Oh no Vedo uno laggiù Se non sbagli Si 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 Cazzo vuoi Ti faccio saltare in aria Oddio bello Muori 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 Essere inutile Dammi uno spintone Buona Lizio E' l'altro che mi ferma Oddio che odio Non vedo più i motociclisti Si è spawnato Un camion Avangulo Sono despawnati tutti i motociclisti esistenti No eccolo No eccolo Non l'ho visto Salvataggi Via Eccolo lì Che si è lucido con la pistola Mamma Che stava Più anche un colpa di macchina Perché la rubrica è inverso Il motociclisti Stasera c'è una casina con le tussi Digo Non è ancora fumo nero Quello che esce dal cofano Mazzo strano Dai girate BAM No vabbè Mi hanno fregato alla fine Amore Barboni No l'ho mancato Buona Lizio No mi ha buttato fuori Stai per fare quello che credo che ti stia per fare Vero? Eh Spingi Buona Lizio Cosa fa questo? Si era spenta la macchina Sono finiti i motociclisti Quindi ci schiantiamo contro un qualcosa a tutta velocità Chiediamo il video Direi di qua Vola Bene per questo video è tutto Lasciate 5 mi piace Al prossimo video Bella a tutti